Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Vergine Serafica, Santa Chiara, per il tuo distacco dalle cose terrene, per l'amore che portasti a Dio, per la pazienza eroica con cui sopportasti le umane tribolazioni. La tua vita, fu veramente uno spettacolo sublime di bellezza agli angeli, di cui emulasti la contemplazione e il candore, agli uomini sui quali spargesti ogni sorta di benefici temporali ed eterni, al mondo che restava da te confuso nei suoi vizi e nei suoi errori. Dall'alto seggio della tua gloria. Dove godi ora il meritato premio di tante virtù. Ti piaccia, O Grande Santa, rinfrancare la nostra debolezza, sì che corriamo con passo sicuro e deciso, per gli ardui sentieri della perfezione cristiana. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Santa Chiara d'Assisi. Pregate per noi. Prega per noi. Grazie.